Buonasera, parlo un po' l'italiano come il mio accento. Volevo dire che ringrazio molto il sindaco Samuele che è diventato un amico adesso e sono molto, come si dice, impressionato, emozionato, così si dice, commosso, non so. E c'è una cosa che mi piace molto adesso di leggere, voglio leggere, vogliamo vivere in pace. L'Islam è la pace, no al terrorismo. L'inglese non so leggere. Il terrorismo è una religione. Siamo tutti contro il terrorismo. Quello stasera mi fa molto piacere, basta la violenza. Io sono là per mostrare che la Francia subisce oggi attentati. Ho paura che non è l'ultimo, ma non devono loro pagare, come si dice, di essere amati da gente. Non siete voi che siete uomini come noi, invece loro sono neanche bestie, perché le bestie non ammazzano per niente, ammazzano per mangiare. Loro non so come, non sono niente ma grazie per quello che avete scritto là e sono molto d'accordo, mi va molto al cuore. Dopo vengo a salutarvi tutti per mostrare che siamo uniti, uomini normali, è così che si dice. Buonasera, adesso vado a leggervi in francese il messaggio del nostro sindaco Claude Vulpian. Donc sarà tradotto dal mio amico Raphaël. Donc leggo un pezzo, Raphaël fa la traduzione così. Monsieur le maire, mesdames et messieurs les élus, mesdames et messieurs, chers amis, nous sommes particulièrement sensibles au soutien de la ville de Manerbio, de ses élus et de ses habitants qui s'associent à la douleur de notre pays et de ses citoyens, touchés pour la seconde fois cette année par d'horribles attentats. Signor Sindaco, signori e signori consiglieri, signori e signori cari amici, siamo particolarmente sensibili al sostegno della città di Manerbio, dei suoi rappresentanti e dei suoi abitanti che si associano al dolore del nostro paese e dei suoi cittadini, colpiti da orribili attentati quest'anno per la seconda volta. Merci à toutes et à tous pour l'élan de solidarité que vous nous manifestez. Merci sincèrement pour cette manifestation d'amitié. Les amis sont si précieux dans les moments difficiles de la vie. Ils nous réconfortent et nous encouragent a vivre. Grazie a tutte e a tutti per lo slancio di solidarietà che ci dimostrate. Grazie sinceramente per questa dimostrazione di amicizia. Gli amici sono preziosissimi nei momenti difficili della vita. Ci riconfortano e ci incoraggiano a vivere. Il est impossible de ne pas revenir sur ce qui ne se passe pas, sur ce que l'on ne peut pas effacer de nos pensées. La France a connu le 13 novembre dernier l'attaque terroriste la plus meurtrière. Un acte de guerre déterminé, coordonné, préparé avec minutie par des missionnaires de la mort, privant froidement des innocents de tout droit d'existence, parce que notre mode de vie, notre liberté, notre culture ne seraient pas conformes aux leurs. È impossibile non ritornare su ciò che non passa, su ciò che non si può giungere a cancellare dai nostri pensieri. La Francia ha conosciuto il 13 novembre scorso l'attacco terroristico più omicida, un atto di guerra determinato, coordinato, preparato con minuzia da missionari della morte che hanno freddamente privato degli innocenti di ogni diritto di esistere, perché il nostro modo di vivere, la nostra libertà, la nostra cultura non sarebbero conformi ai loro. Un attentat de trop où l'homme ne se comporte plus comme un homme, conditionné à l'aveuglement, poussant à la cruauté, à la barbarie, au nom d'une divinité qui ne demande rien, au nom d'un rejet des valeurs de la République et de la démocratie. Ils sont persuadés de la décadence de l'Occident. Un attentato di troppo,
L'uomo non si comporta più da uomo, sottomesso all'accecamento che spinge alla crudeltà, alla barbarie, in nome di una divinità che non chiede nulla, in nome di un rifiuto dei valori della Repubblica e della democrazia. Loro sono persuasi della decadenza dell'Occidente. Depuis les attentats du journal Charlie Hebdo, on ne saurait bien sûr, sans indélicatesse, séparer une horreur d'une autre. Mais les images de ces victimes, jeunes pour beaucoup, et de leurs familles qui n'aspiraient qu'à vivre, seront difficiles à déloger de nos esprits. Dopo gli attentati al giornale Charlie Hebdo, non si può certamente, senza essere indelicati, fare la differenza tra un orrore e un altro. Ma le immagini di quelle vittime, giovani per la maggior parte, e delle loro famiglie, la cui aspirazione non era che quella di vivere, saranno difficili da scacciare dal nostro pensiero. Ces actes insupportables, ineffaçables, nous entraînent vers la peur et les amalgames. Ils veulent réduire nos libertés, nous désunir. Quegli atti insopportabili, incancellabili, ci trascinano verso la paura e la confusione. Hanno la volontà di ridurre le nostre libertà, di dividerci. Face à cette guerre déclarée, nous attendons tous une véritable offensive de la part de nos gouvernants. Nous demandons que les discours se traduisent urgemment et efficacement en action pour que cesse cette menace qui pèse sur nos pays occidentaux. Di fronte a questa dichiarazione di guerra, noi tutti attendiamo un'offensiva reale da parte dei nostri governanti. Chiediamo che i discorsi si traducano con urgenza e efficacia in azioni, affinché cessi questa minaccia che pesa sui nostri paesi occidentali. Nous, citoyens, disons notre révolte et notre peine infinie, mais aussi notre entrée en résistance face à tous ceux qui veulent nous empêcher de vivre comme nous l'entendons, dans le respect des valeurs universelles. Noi, cittadini, esprimiamo la nostra ribellione e il nostro dolore infinito, ma anche il nostro ingresso nella resistenza nei confronti di tutti coloro che vogliono impedirci di vivere come intendiamo, nel rispetto dei valori universali. Il nous reste à rassembler l'immense foule où l'homme est un ami. C'est une citation de Paul Éluard. Encore merci à toutes et à tous et que vive la paix. Ci resta da radunare la folla immensa in cui l'uomo è un amico. Rassembler l'immense foule où l'homme est un ami, una citazione da Paul Éluard. Ancora grazie a tutte e a tutti e viva la pace.